un cordiale saluto a tutti gli amici canali youtube noi del marchesato carnevale 2023 a santa severina siamo in provincia di crotonia siamo uno dei borghi più belli d'italia festa e maschera e concorso la maschera più bella festa delle bolle grande divertimento tutto organizzato dalla pro loco di santa severina guarda e a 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie. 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 Un applauso al ninja. Grazie. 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 Grazie.